Così discesi dal cerchio primaglio, giù nel secondo, che mellogo cinghia, e tanto più dolor che punge a guaglio. Stavvi, Minos, orribilmente erringhia, e samina le colpe nell'intrata, giudica e manda secondo cavvindhia. Ora, dico che quando l'anima malnata li viene dinanzi, tutta si confessa, e quel conoscitor delle peccata vede qual loco d'inferno è da essa, cignesi con la coda tante volte quantunque gradi vuol che giù sia messa. Sempre dinanzi a lui ne stanno molte, vanno a vicenda ciascuna al giudizio, dicono e odono, e poi son giù volte. O tu che vieni al doloroso ospizio, disse Minos a me quando mi vide, lasciando l'atto di cotanto offizio, guarda com'entri e di cui tu ti fide, non ti inganni l'ampiezza dell'entrare. E il duca mio a lui, perché pur gride, non impedirlo suo fatale andare, vuolsi così, colà dove si puote, ciò che si vuole, e più, non dimandare. Ora incomincia le dolenti note a farmi si sentire, or son venuto là dove molto pianto mi percuote. Io venni in loco, d'ogni luce, è muto, che mughia, come fa il mar per tempesta, se il dragontrari venti è combattuto. La bufera infernal che mai non resta, mena gli spiriti con la sua rapina, voltando e percotendoli molesta. Mi chiamo Lorenzo Roma, ho portato di Dante Alighieri il quinto canto.